Ciao, sono Ellis, buon anno, primo video del 2025. Non sono tornata ancora, pubblicherò con calma, non tutte le settimane. Quel che sarà, sarà, staremo a vedere. Detto questo, entriamo nel 2025. Dicevo buon anno, oramai siamo già rientrati nella routine quotidiana, è passata l'Epifania, tutte le feste sono state portate via e noi siamo qua ancora. Primo video dell'anno, di solito io faccio una classifica dei 10 drammi che mi sono piaciuti di più nell'anno appena concluso. L'anno scorso, lo sapete, io ho pubblicato solo per 6 mesi e quindi quando sono andata a rivedere un po' i titoli che avevo guardato in quei 6 mesi, cioè già avevo l'idea che 10 titoli non li avrei mai tirati fuori. Poi ho guardato effettivamente i titoli e ho detto, qua non riesco a tirarne fuori nemmeno 5. Insomma, quindi alla fine come ultima spiaggia ho selezionato 3 titoli, 1, 2 e 3, di drammi che mi sono piaciuti di più, ma togliamo anche il di più, che mi sono piaciuti tra tutti quelli che ho visto, perché detta fuori dai denti, sì, è vero che io non ho visto tantissimi, non ho visto moltissimi drammi, mi sono persa anche quelli che nel 2024 hanno comunque avuto più successo, cioè dei titoli che comunque hanno ehm, scalato le classifiche, però rimane il fatto che quegli altri che ho visto, ragazzi miei, una mano nei capelli e l'altra sullo stomaco. Vabbè, oh, such is life, cioè non si può sempre vedere tutto splendido, splendente. Io quindi vi ripropongo questi 3 titoli così a caso, non ho fatto nemmeno la classifica, il primo, secondo e terzo classificato, sono il gruppo, diciamo, che ha lasciato un segno. Ecco, partiamo subito con il primo titolo che è The Story of the Park Marriage Contract, la storia del contratto di matrimonio dei Park, che è questa storia fantasy con ambientazione a metà tra lo storico e il moderno, in cui c'è questa tizia, la protagonista, figlia di nobili, che viene fatta sposare un altro nobile che però la notte di nozze muore. E anche lei, che ovviamente non ci rimane benissimo perché il marito la sconquiffrava anche, però purtroppo aveva una patologia cardiaca che appunto ha decretato la sua morte durante appunto la prima notte di nozze. Non solo, ecco, rimane con questo stecchino corto, ma entro breve viene anche fatta fuori. E però, invece di morire, come fanno tutte le persone normali, si ritrova catapultata nell'epoca moderna e incontra subito questo tizio non proprio simpaticissimo, che però ha dalla sua il fatto di essere la copia esatta del marito defunto nel passato. E quindi ecco, i due devono un attimino prendersi le misure, cioè lei deve anche capire cosa le è successo per aver fatto un salto in avanti tipo di 200 anni, mi sembra. E quindi questa storia si sviluppa in maniera a metà tra il fantastico, il romantico, la suspense. Bravi loro, bravi gli attori, molto carina la storia d'amore. Molto carino in generale tutto il dramma che è andato in onda a cavallo della fine dell'anno, quindi 2023-2024, che io ho recensito nelle prime settimane appunto di gennaio del 2024. E mi ricordo che era, non so con che altro dramma, ah sì, me lo ricordo, con My Demon, cioè, ragazzi miei, aiuto, non c'era paragone proprio. Mi è piaciuto per il ritmo, per la freschezza, per la delicatezza comunque con cui è stato raccontato e con la storia anche che non è, mi è sembrata
poco banale, oppure meno banale del solito, possiamo dire così, e mi ha convinto, cioè è un dramma che secondo me è stato tenuto anche molto in sordina perché appunto si scontrava con un altro molto più di alto profilo, per via degli attori che c'erano, per via forse anche della piattaforma su cui era trasmesso, ma che dal punto di vista del contenuto, almeno per il mio personale parere, perché poi sapete che questi sono miei pareri, non è che sono il Vangelo scritto da me stessa, dicevo per il mio personale parere, dal contenuto molto più di valore. Quindi questo è il primo titolo. Secondo titolo, questo che abbiamo appena finito, di cui ho appena finito di parlare, è un dramma coreano. Nuovo titolo, cioè secondo dramma del gruppo di tre è Meet Yourself, dramma cinese invece di 40 puntate che rientra nel genere che racconta un po' la vita di tutti i giorni ed è la storia di questa ragazza impiegata in un hotel di lusso che improvvisamente perde l'amica d'infanzia, l'amica di scuola con cui era molto legata a causa di una malattia improvvisa che nel giro di poco tempo appunto la porta via. E ovviamente questa morte così vicina a lei la scuote nel profondo e quindi la porta un po' a ripensare a tutte le sue scelte di vita. E lei cosa decide di fare? Loro si trovavano qua e là, compatibilmente con gli impegni di entrambe, e avevano progettato di fare un viaggio insieme che però purtroppo, appunto per le incombenze della vita quotidiana, non erano mai poi riusciti a realizzare. Quindi lei si licenzia e decide di andare nella località che questa sua amica teneva tanto a vedere, a visitare. E qui si prende un periodo sabbatico per, diciamo, ripensare un po' alle sue priorità e incontra la gente del posto. Questo villaggetto molto bucolico è per lo più popolato da anziani, perché la maggior parte dei giovani, delle generazioni più giovani, sia quelle diciamo di età media, quindi sui 40-50 e anche quelli addirittura più giovani, si sono spostati, sono emigrati verso altre città alla ricerca di migliori occasioni lavorative. C'è anche un manipolo diciamo, uno zoccolo duro di giovani che tenta di resistere, però è molto, molto difficile. Tra questi c'è il protagonista maschile che ha già fatto la sua vita in città e dove aveva una carriera comunque avviata e ha deciso di ritornare nei luoghi della sua infanzia e ha questo progetto di rilanciare il villaggio presentandolo per le sue bellezze sia naturalistiche ma anche per le tradizioni artigiane che ci sono all'interno di questo villaggio. E poi ovviamente c'è tutta la gente che popola appunto questa località ridente. Bello, 40 episodi, sapete che per me di 40 sono già un po' tanti, con un ritmo che però è molto misurato, ma non è mai né troppo lento, grazie al cielo, perché descritto così potrebbe essere un problema, un tranello, il rischio di una narrazione eccessivamente lenta, proprio magari per indugiare su certi aspetti e metterli in contrasto con tutte gli eventi, le dinamiche dell'apertura del dramma, ovvero questa vita frenetica di città che lascia poco tempo per se stessa alla persona nella sua individualità. No, non si incappa in questo problema e mai troppo veloce, perché comunque c'è una maturazione naturale nell'approfondimento dei rapporti, che siano quelli di amicizia ma anche quelli amorosi, nella fattispecie quello tra appunto i due protagonisti che imparano prima si stanno simpatici, imparano ad essere amici e poi pian piano, cioè confrontandosi, passando sempre più tempo insieme, si accorgono che c'è qualcosa che va oltre.
Però la cosa non è che finisce lì, siamo scoperti innamorati e allora basta, è lieto fine, vissero tutti felici e contenti. No, perché comunque ciascuna di queste due figure ha le proprie aspirazioni, ha la propria individualità e quindi anche far incastrare queste due sì, figure diverse con appunto ciascuna le proprie aspirazioni non è così semplice come dire ah che bello, vissero tutti felici e contenti, cioè ci sono comunque delle difficoltà logistiche, tecniche da affrontare e siccome i due personaggi sono estremamente maturi, pian piano cioè, riescono ad arrivare a una soluzione ehm, senza esagerazioni, diciamo, cinematografiche, possiamo chiamarle così, sapete, quei grandi litigi piuttosto che quel grande evento che scombussola le carte in tavola e allora sembra che tutto si metta miracolosamente a posto. No, come le persone comuni si rimboccano le mani, si parlano, sopportano, fra virgolette, anche un periodo di relazione a distanza in cui appunto ciascuno, lui rimane nel suo villaggio con il suo progetto e lei, finito il tempo che si era data per appunto riflettere su se stessa, deve tornare comunque al suo punto di partenza per capire come gestire il suo futuro e quello che vuole fare, ok? Bello, fatto proprio bene. Questo è un consiglio che mi era arrivato dai commenti ed è stato un consiglio che ho gradito molto perché il dramma vale la pena, vale proprio la pena, è proprio fatto bene, ha dei bei personaggi, proprio dei personaggi maturi e anche tipo il personaggio di contorno. Facciamo l'esempio classico dell'abitante del villaggetto piccolo. Non è il solito stereotipo della vecchietta che sparge gossip. Sì, la vecchietta sparge anche gossip perché il paese è piccolo e la gente mormora. Però la vecchietta ha anche poi i fatti suoi a cui pensare, cioè le sue preoccupazioni, le sue difficoltà e il fatto che faccia del gossip non diventa la sua caratteristica unica e principale, è un tratto tra tanti altri tratti. E quindi c'è questa è una cosa molto che io ho molto apprezzato perché comunque denota una scrittura che va un pochino più in profondità, non un abbozzo superficiale delle solite tre caratteristiche che vediamo sempre affibbiate allo stesso tipo di personaggio e che qua troviamo copie incollate come in mille altri drammi. Cioè qua c'è una finezza, poi uno spessore maggiore nel voler descrivere anche personaggi meno rilevanti nel contesto generale, ma che comunque hanno un sapore di unicità, ecco, e quindi questo l'ho apprezzato tantissimo perché purtroppo devo dirlo, soprattutto nei drammi cinesi non è così scontato da trovare, quindi chapeau. Terzo titolo, torniamo al dramma coreano, questo moderno, Maestra, Strings of Truth, le corde della verità, che è la storia di questa direttrice d'orchestra che ha lasciato la Corea, lei era tipo una violinista prodigio, ha lasciato la Corea e è diventata direttrice d'orchestra all'estero, riscuotendo un successo astronomico. Ritorna in patria dopo 3 anni, mi sembra, e dove la accoglie il marito che però di lato le ha piantato un paio di corna proprio colossali, ecco. E quindi lei si trova chiamata, accetta l'offerta di dirigere questa orchestra con cui nel passato si era lasciata non benissimo perché le era stata fatta un'offerta che lei aveva rifiutato e quindi si trova davanti a un'orchestra che le è un po' ostile e deve navigare poi anche tutta una serie di fatti non proprio chiarissimi, tra cui un po' di stalking e un paio di omicidi, giusto per, e cercare di capire che cosa vuol fare della sua vita, nel senso, sì, cioè come vuole affrontare questa cosa tra un divorzio
da un marito che è sempre vissuto all'ombra del suo successo e quindi non è proprio così, nonostante sia dalla parte del torto, non è proprio così predisposto a mollare la vacca grassa. In più sulla scena irrompe anche una ex fiamma che lei sempre aveva piantato dall'oggi al domani e così tra le quinte, dietro le quinte c'è anche una madre, a sua volta direttrice d'orchestra molto famosa, che ha una malattia degenerativa molto simile all'Alzheimer, ma un po' poi con tratti non proprio del tutto coincidenti, ecco, all'Alzheimer, e con cui ha sempre avuto un rapporto, in parte anche a causa dell'insorgere della malattia, piuttosto conflittuale. E dettaglio poi che cerca, che il futuro ex marito cerca di manipolare a suo danno, ok? È interessante comunque, ha un bel ritmo, bella tensione. Le prime puntate poi non si capiscono bene le traiettorie dei personaggi, cioè non è subito chiaro qual è lo scopo di ciascun personaggio, e questo rende comunque il tutto molto più dinamico e molto più interessante. Menzione ovviamente d'onore all'attrice protagonista che proprio incarna questa donna dal carattere così forte, così granitico, di fronte a tutte le difficoltà, e lo fa proprio in maniera, secondo me, veramente magistrale, quindi molto molto brava. E questi sono i miei 3 titoli. Riflettevo l'anno scorso, il 1° gennaio era uscito Marry My Husband, che io ho recensito poi di settimana in settimana e che non ho inserito però nella mia top 3 finale, perché per me è stata una delusione enorme. Cioè io, complice probabilmente anche le altissime aspettative che avevo nei confronti di questo dramma, perché io avevo già letto il webtoon, e nel webtoon secondo me la protagonista è tratteggiata in maniera molto più forte, molto più decisa e determinata, e cioè si vede che proprio sfrutta la rinascita al meglio. Qui nel dramma, allora, tutto bene fino all'episodio 10 e poi proprio un disastro totale. È vero che non è tratto interamente dal dramma, ma dalla web novel, che io purtroppo non sono riuscita a recuperare, nonostante abbia cercato di imparare il cinese per piangere in cinese, ma non ce l'ho fatta. E quindi vengono inseriti dei personaggi extra che nel webtoon non c'erano e che secondo me nemmeno servivano, che però alla fine hanno l'unico risultato di scompigliare le carte in tavola senza dare un vero valore aggiunto. E quindi ripeto, cioè, sento tanti, ho letto tanti che l'hanno molto apprezzato. Io personalmente, ripeto, complice probabilmente la grande delusione delle aspettative che forse erano già di partenza troppo alte, ci sono rimasta talmente male che ho detto no, per me è no, quindi Marry My Husband, bye. Detto questo direi che basta. Spero che il video non abbia lampeggiato, ve lo dico, perché è la terza volta che provo a farlo così simpaticamente. Già, visto che abbiamo proprio tanta voglia, lo rifacciamo 3 volte, perché non so, il mio setting qua ogni tanto faceva vedere delle luci come se ci fosse dell'interruzione celeste, ma vabbè. Bene, dicevo, detto questo, mi posso fermare, quindi vi auguro buona giornata e alla prossima. Ciao!